Grazie alla musica ho attraversato mille vite. Ho potuto incontrare sguardi sognanti, ricevere sensuali abbracci, condividere momenti di esistenza che sono rimasti impressi sulla mia pelle. È difficile descrivere a parole cosa ho vissuto. Sono stato angelo e demone, vulnerabile sfacciato, repellente e bellissimo. Ho intravisto dee nascoste in corpi umani, bambini che non volevano più smettere di giocare. Persone capaci di intuizioni mistiche, altre in grado di cambiare il corso della storia solo con un sorriso. Ho ascoltato pianti di donne impazzite, discorsi appassionati di giovani sognatori e di scienziati incompresi. Da ognuno di loro ho ricevuto una scintilla. Soltanto allora ho appoggiato le dita sul pianoforte per raccontare a modo mio i mondi che avevo visitato ed afferrare quella che per me è la vera essenza della musica. L'amore, in tutte le sue forme, nessuna esclusa, senza giudicare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.